Come dolce pascolare in questi prati Santino, oh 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 Tecnico, Tecnico, oh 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 Molto bene, bravissima la mia caffina. Grazie per la visione. Grazie per la visione. Grazie per la visione. Si prosegue con calma, l'importante è salire. Ok. Ok, concentrazione. Vediamo i ragazzi come vanno. Buttiamo dentro la seconda. Ci apprezziamo. Ok. Perdita di trazione. Ce la facciamo. Ce la facciamo. Perdita di trazione. Prendiamo la scorcia a noia. Benissimo. Ok, ok ragazzi. C'è un albero che è proprio in mezzo. E poi ci sta il posto sotto. Tocca, si mette. Tocca, si mette. Tocca. E poi... E poi... E poi... E poi... Tocca, si mette.